Ciao a tutti gli appassionati di fumetti e benvenuti su Storie dalla Soffitta, il canale che vi porta alla scoperta delle gemme più nascoste della nona arte. Oggi vi racconto una storia che mescola ironia, sensualità e una buona dose di umorismo noir. Parliamo di Chiara di Notte, una delle figure più affascinanti e indimenticabili del fumetto europeo. Immaginate una notte calda, i lampioni che gettano ombre sulle strade, e lì, al centro della scena, c'è Chiara, una donna dalla bellezza magnetica, con uno sguardo che ti cattura e un sorriso malizioso che ti scioglie. Creata dai talentuosi Carlo Strillo e Edoardo Maicas e disegnata dal maestro Jordi Bernet, Chiara non è solo una semplice prostituta, ma un personaggio pieno di sfaccettature, ironia e umanità. Questo fumetto, che potrebbe sembrare inizialmente frivolo, sa colpire al cuore, alternando risate e momenti di riflessione. Chiara di Notte è una donna che si destreggia tra la vita di strada e quella di mamma. Sì, perché oltre al suo lavoro notturno, Chiara è anche madre di un bambino, Paolino, che cerca di proteggere dalle dure verità della sua esistenza. Nonostante le sue difficoltà, Chiara non perde mai la sua intelligenza acuta e il suo spirito, affrontando i clienti con un misto di fascino e astuzia. I disegni di Jordi Bernet rendono alla perfezione questo dualismo. Da un lato, Chiara è sensuale e affascinante, dall'altro si mostra vulnerabile e protettiva nei confronti di suo figlio, regalando ai lettori momenti di grande tenerezza e malinconia. La serie ha fatto il suo esordio nel 1991 sulla rivista spagnola El Jueves, conquistando subito il pubblico grazie alla sua originalità. L'anno seguente, Chiara di Notte arriva in Italia su Scorpio, pubblicata da Eura Editoriale, dove trova immediatamente una vasta schiera di lettori. Le storie di Chiara sono state poi raccolte in vari volumi delle collane Euramaster e Euracomics e recentemente, nel 2023, sono state ristampate da Editoriale Cosmo nella collana I Grandi Maestri. Il vero segreto del successo di Chiara di Notte sta anche nel tratto inconfondibile di Jordi Bernet. La sua arte è un perfetto equilibrio tra realismo e caricatura. Il suo stile passa da linee precise e dettagliate a un uso volutamente esagerato delle forme, che mette in risalto le espressioni comiche e grottesche dei personaggi. Bernet ha dichiarato che per ottenere questa apparente semplicità è necessario uno studio approfondito dell'anatomia e del movimento, dimostrando così la sua maestria nel rendere ogni scena dinamica e vibrante. Chiara di Notte è molto più di un semplice fumetto erotico. È una finestra sulla società, condita da un'ironia pungente e uno sguardo critico. Attraverso le sue storie brevi e incisive, gli autori hanno saputo esplorare le contraddizioni del desiderio, del giudizio sociale e della doppia morale, con una leggerezza che non scade mai nella banalità. Chiara diventa così un simbolo di resistenza e determinazione, una donna che affronta ogni difficoltà con un sorriso malizioso e una battuta pronta. Questa serie è riuscita a toccare temi profondi senza mai prendersi troppo sul serio, il che la rende un capolavoro dell'umorismo nero nel mondo dei fumetti. Devo confessarvi che sono innamorata del personaggio di Chiara. C'è qualcosa di incredibilmente affascinante nel modo in cui questa donna riesce a cavarsela in un mondo che spesso è contro di lei, senza mai perdere il sorriso o la sua ironia tagliente. È un personaggio che riesce a far riflettere senza mai cadere nel melodrammatico. E il tocco di Jordi Bernet è semplicemente perfetto. Ogni linea, ogni espressione è studiata per farti sorridere e al tempo stesso pensare. Credo che Chiara di Notte sia uno di quei fumetti che tutti dovrebbero leggere almeno una volta, non solo per la sua qualità artistica, ma anche per il messaggio di forza e resilienza che riesce a trasmettere. Se questa storia vi ha incuriosito e volete scoprire altre perle nascoste del mondo dei fumetti, iscrivetevi al nostro canale e unitevi alla community di Storie dalla Soffitta. Attivate la campanella per non perdervi neanche un episodio e lasciate un commento per farci sapere cosa ne pensate di Chiara di Notte e quali altri personaggi vorreste vedere nei prossimi video. Grazie per averci ascoltato e ricordate, nella nostra soffitta c'è sempre spazio per nuove avventure nel mondo del fumetto. Alla prossima puntata! Sali piano, vieni su,
e nella soffitta ci sei tu, tra pagine di carta e misteri, fumetti d'autore sensuali e sinceri. Manara disegna corpi in volo, Crepax esplora un sogno nuovo, sotto il velo di chine e colori, ogni storia ha i suoi tesori. Storie dalla soffitta, vieni a scoprire, tra eros e arte c'è tanto da dire. Fumetti italiani di culto e passione, iscriviti al canale, entra in questa visione. C'è Valentina, icona ribelle, tra luci soffuse, tra trame più belle. Frollo dipinge un mondo perduto, dove il piacere non è mai taciuto. Ogni albo ha un'anima forte, che sfida tabù, spalanca porte. Dal fumetto noir a quello erotico, in soffitta tutto è quasi magico. Storie dalla soffitta, vieni a scoprire, tra eros e arte c'è tanto da dire. Fumetti italiani di culto e passione, iscriviti al canale, entra in questa visione. Sotto le stelle dei grandi maestri, tra tavole e inchiostro tutti son desti. Da Ugo Pratt a Pazienza sognante, il fumetto è una danza travolgente, tra curve morbide e trame profonde, qui la cultura si fonde e confonde. Storie dalla soffitta, vieni a scoprire, tra eros e arte c'è tanto da dire. Fumetti italiani di culto e passione, iscriviti al canale, entra in questa visione. La soffitta è un rifugio segreto, dove ogni fumetto è un universo completo. Storie dalla soffitta, vieni qui anche tu, ogni video è un viaggio, tutto da vivere in più. Solitiamo di un rifugio segreto, dove ogni fumetto è un universo completo. Storie dalla soffitta, vieni qui anche tu, ogni video è un viaggio, tutto da vivere in più.